Si è accesa papà, si è accesa! Sono qua? Sei già senza benzina? Sì! Ecco No, qui va! Ma guarderci tu! Noi abbiamo le selle più comode di tutti Contento Ma com'è benzina! Che bello! Non lo fai! Non lo fai! No papà Dai si era accesa prima Che due falde! L'abbiamo già perso L'abbiamo già perso Eh! L'abbiamo già perso Ma che c'è qualcosa di più D'acqua L'abbiamo già perso L'abbiamo già perso il nostro canale è sovinti a tutti i nostri a tutti i nostri Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.